Ora ho Genji Dottana Ero to rado Ultime merda ma prendo Genji nessuno Nani? Campana? Tu non prendere seriamente partita Perchè attacchi campana Concentrati Genji Tu non essere me Tu essere colore di me Non guardare me Genji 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 Io essere vero Genji Io essere Genji bello Me ne rotto coglione Genji Oh Visto Genji? Camperu Camperu bastardo Camperu nascosto vado a prendere Con mia abilità di camminare su muri Come Shimmia Hanzo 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 Risan Svane Sve Non c'è proprio Non c'è Deviato Te l'ho messo nel fetil Hanzo Ora qualcosa non giro RENATO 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 TANTANT HP Cura RENATO Combatti me con katana RENATO! Ho! RENATO IO ASREPO! SPIDO! SPIDO RENATO! Allora è Genji da! Dessune! Oh! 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 Che fettino! Oh! WIDO MEKA! WIDO MEKA! Oh! Oh! WIDO MEKA! Oh! Oh! Lo tocca! Oh! Va a morire! Ma no! Non ci vedo! Non ci vedo! Eh abba! Io non dimentico quello che voi avete fatto a me! WASSUNE NAI TOCCA! Oh! Io ci vuoi! Cazzo di sé! Sì! Sì! Non prendo niente! Double kill! Voi sbilanciato! Sono bravo! Uh! Oh! Ci sono andato! Minna! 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 Uh! Uh! Anzi è partita! Quanto sono forte! Ah! Ah! Quando ho fatto la... L'ho fatto la doc! Ma poi il kill! Ah boh! Ho fatto di meglio altre volte! Cioè perché un personaggio può risuscitare tutti quanti premendo un tasto? Uh! Blizzard! Lo faccio per voi ragazzi! Spacchettamento selvaggio! Eh ma che ci facciamo però? Una skin! Eh!